Vediamo insieme un'azione completa del recupero del vetrino. Lanciamo. Una volta trovata all'altezza dove le trode in quella singola giornata, nel caso odierno, stanno pascolando maggiormente, contiamo a mente quei 2-3 secondi, facciamo guadagnare un po' di fondo alla nostra zavorra e poi iniziamo il recupero. Il recupero, specialmente se stiamo pescando lontano, possiamo effettuarlo a canna alta. Come vedete la manovella del mulinello io la vado a recuperare praticamente solo con un dito, per cui l'azione del mulinello sarà veramente minima in queste circostanze. Con il mulinello andiamo a recuperare il filo che con le varie sbacchettate della canna si va a mettere in bando, quindi dobbiamo sempre tenerlo in tensione per avere un contatto diretto con la nostra zavorra e con la nostra esca.